Immagina che qualcuno ti metta in mano un cilindro di metallo grigio argenteo. È pesante, molto più pesante del piombo. Al tatto è tiepido, quasi come se avesse una febbre interna. Sembra un semplice pezzo di metallo inerte, un fermacarte costoso. Ma è una bugia. In questo preciso istante, mentre la tua pelle tocca la superficie metallica, miliardi di proiettili invisibili stanno già attraversando la tua carne. Benvenuto nel primo secondo del resto della tua vita, o di quel che ne rimane. Hai appena afferrato 1 chilogrammo di uranio 235 puro. Per capire perché sei già condannato, dobbiamo guardare dentro il metallo, non con gli occhi, ma con la mente. Questo cilindro non è solido, è una giungla caotica. Gli atomi di uranio sono mostri obesi, troppo pieni di energia per stare fermi. Vogliono dimagrire e per farlo devono espellere pezzi di se stessi con violenza inaudita. È come avere milioni di granate che esplodono in sequenza nel palmo della tua mano. Tu vedi un sasso fermo. La fisica vede una tempesta nucleare. Ci sono 3 tipi di assassini che stanno uscendo da quel cilindro. I primi sono le particelle alfa. Sono grosse, pesanti, come palle da bowling. Fortunatamente per te, la tua pelle è una corazza sufficiente a fermarle. Rimbalzano sullo strato esterno morto della tua epidermide, come palline da tennis contro un muro di cemento. Se fosse solo per loro, potresti tenere questo uranio per anni. Ma le particelle alfa non sono sole. Loro sono solo la fanteria di distrazione. Dietro le alfa arrivano le particelle beta e i raggi gamma. E qui la storia cambia. I raggi gamma non sono materia, sono pura energia. Sono come raggi laser ad alta frequenza che non vedono la tua pelle, non vedono i tuoi muscoli, non vedono le tue ossa. Ti attraversano come se fossi fatto di nebbia e mentre passano strappano via gli elettroni dai tuoi atomi. Immagina un cecchino che spara attraverso una biblioteca, strappando le pagine dai libri senza nemmeno toccare le copertine. Quei libri sono il tuo DNA. Scendiamo nel cuore delle tue cellule. Lì c'è il manuale di istruzioni che ti tiene in vita. La doppia elica del DNA. È una struttura elegante, perfetta. O almeno lo era 5 minuti fa. I raggi gamma stanno colpendo i legami chimici come forbici impazzite. Tagliano un filamento qui, un altro là. A volte tagliano entrambi i lati della scala. Questo è il danno critico. Quando entrambi i lati si spezzano, la cellula perde la memoria. Non sa più chi è. Non sa più come funzionare. E nel panico spesso sceglie l'unica via d'uscita onorevole: il suicidio. È passata un'ora. La tua mano è ancora lì, che stringe il metallo. E inizi a sentire qualcosa. Non è dolore. Non ancora. È un formicolio strano. Un calore che non viene dalla superficie, ma sembra nascere dentro le ossa delle dita. È l'effetto Cherenkov biologico su scala microscopica. È l'energia cinetica delle particelle che si trasforma in calore puro dentro i tuoi tessuti. Stai letteralmente cuocendo la tua mano dall'interno come in un forno a microonde a bassa potenza. Ma il tuo cervello ti dice solo: è un po' caldo. Il tuo corpo non è stupido. Ha rilevato il danno. Le squadre di riparazione molecolare si stanno precipitando sul DNA danneggiato come pompieri in un incendio. Enzimi specializzati cercano di ricucire i tagli. In una giornata normale, col sole o i raggi cosmici, ci riescono sempre. Ma questa non è una giornata normale. Il flusso di radiazioni è così intenso che per ogni taglio riparato se ne aprono altri 10. Le squadre di emergenza sono sopraffatte. Il sistema crolla. La cellula smette di riparare e inizia a morire. Quarta ora. Guardi la tua mano. Non è più color carne. È rossa. Un rosso arrabbiato.
profondo, simile a una scottatura solare presa ai tropici senza protezione. Ma non è il sole. È l'infiammazione massiccia dei capillari che stanno esplodendo sotto la pressione delle cellule morte. I vasi sanguigni si dilatano al massimo nel disperato tentativo di portare sangue fresco, ma portano solo più caos. La pelle inizia a tirare, gonfia di liquidi radioattivi. È l'inizio dell'eritema da radiazioni. Ma il vero disastro non è sulla mano. È nel tuo petto, nel tuo bacino, nelle tue vertebre. È nel midollo osseo. Questa è la fabbrica che produce il tuo sangue. Globuli rossi, globuli bianchi, piastrine. Le cellule del midollo sono tra le più veloci a riprodursi nel corpo umano. E le radiazioni amano le cose veloci. Colpiscono proprio lì. In queste prime ore, la fabbrica del tuo sangue viene rasa al suolo. La produzione si ferma. Silenzio totale nelle linee di assemblaggio. Sesta ora. Improvvisamente ti pieghi in due. Vomiti violentemente. Perché? L'uranio è nella mano, non nello stomaco. La risposta è nel rivestimento del tuo intestino. Anche queste cellule si riproducono velocemente e anche loro sono state massacrate dai raggi gamma che viaggiano nel tuo corpo come se fosse aria. Il tuo corpo interpreta questa distruzione cellulare massiccia come un avvelenamento da cibo e cerca di espellere tutto. Ma non puoi vomitare via le radiazioni. È un allarme antincendio che suona quando la casa è già bruciata. Ottava ora. La nausea passa. Il rossore sulla mano sembra stabilizzarsi. Ti senti meglio, quasi normale. Ti alzi, ti lavi la faccia. Pensi che forse il peggio è passato. Questo è il momento più crudele dell'avvelenamento da radiazioni. Si chiama fase di latenza. È una bugia biologica. Ti senti bene solo perché le cellule che stanno morendo non hanno ancora mandato il conto al cervello. Sei come un uomo che cammina, parla e ride, ma è già biologicamente morto. È la calma prima dell'apocalisse. Mentre ti godi questa falsa tregua, nel tuo sangue sta avvenendo un massacro. I globuli bianchi, i soldati che ti proteggono dai batteri, stanno morendo a milioni e nessuno li rimpiazza. Il tuo sistema immunitario sta svanendo. Batteri comuni, quelli che vivono nella tua bocca o sulla tua pelle e che sono sempre stati innocui, improvvisamente si accorgono che le guardie non ci sono più. Iniziano a moltiplicarsi. L'invasione batterica comincia dall'interno. Il tuo stesso corpo diventa terra di conquista. 12ª ora. La latenza finisce. Il dolore torna ed è 1000 volte peggio di prima. Guardi la tua mano. Non è più rossa. Si sta scurendo. Le cellule della pelle sono morte in massa e stanno iniziando a decomporsi mentre sono ancora attaccate al tuo corpo. Si formano vesciche enormi, piene di liquido siero. La pelle si stacca come un guanto bagnato. Sotto la carne è viva, esposta, cruda. È un'ustione nucleare di 3° grado. E la cosa terrificante è che il calore non viene da fuori. Viene dai tuoi stessi atomi che vibrano di morte. Siamo alla 18ª ora. Se potessimo guardare un campione del tuo sangue al microscopio ora, vedremmo un film dell'orrore. I cromosomi non sono più a forma di X. Sono frantumati, fusi insieme in anelli o spezzati in coriandoli. Le cellule che cercano di dividersi in queste condizioni creano mostri genetici e muoiono all'istante. Non c'è più ordine, c'è solo entropia. Il tuo codice sorgente, quello che ti rende umano, è stato cancellato e riscritto da un bambino che batte i pugni sulla tastiera. Hai sete, una sete che non hai mai provato prima. Il tuo corpo sta perdendo liquidi da ogni poro, dalle ustioni, dall'intestino distrutto. Il tuo sangue diventa denso come melassa. Il cuore, il tuo motore instancabile, deve pompare fango invece di liquido. Inizia a battere all'impazzata
tachicardia estrema, cercando di tenere in pressione un sistema idraulico che ha buchi ovunque. I reni, filtri preziosi, si intasano di cellule morte e tossine. Stanno chiudendo i battenti anche loro. Sono passate 24 ore. Molli il cilindro. Cade a terra con un tonfo sordo. Ma ormai non importa più. Anche se ti portassero nel miglior ospedale del mondo, in una camera sterile, con trasfusioni infinite, la matematica è contro di te. Hai assorbito una dose letale. Forse vivrai ancora qualche giorno, forse una settimana di agonia, mentre il tuo sistema nervoso centrale collassa. Ma la persona che eri ieri non esiste più. Sei un fantasma che respira ancora per inerzia. È ironico, vero? Quel piccolo cilindro conteneva abbastanza energia per illuminare una città intera per anni. Avrebbe potuto far funzionare ospedali, scuole, treni. È la stessa energia che accende le stelle, intrappolata in una roccia grigia, in mano tua, senza controllo, è diventata morte. In un reattore, con controllo, diventa civiltà. L'uranio non è cattivo. L'uranio è solo potente. E il potere, senza protezione, non perdona. Abbiamo toccato il fuoco degli dei e a volte quel fuoco brucia. La prossima volta che vedrai un simbolo di pericolo radioattivo, non pensare solo a una regola da seguire. Pensa ai proiettili invisibili. Pensa al cecchino nella biblioteca. Pensa alla meraviglia terrificante di un universo dove le pietre possono ucciderti senza nemmeno toccarti. L'invisibile è reale quanto ciò che vedi e spesso è molto più potente. Io sono Renderium e questo è ciò che accade quando la realtà supera l'immaginazione. Iscriviti per continuare a esplorare l'invisibile con noi.